Accendiamo l'easy start, check, qualche colpetto e dovrebbe partire. E se mi metti davanti? Ancora davanti, aspetta, dai. Adesso dovrebbe partire, aspetta. Oilala, oilala. Cazzo non parto. Wrong start. Freddy, faccio la fine. Stendo, start. Vieni davanti, ganka. Ok, mberi Ma destra Freddy attivo Dice Freddy, faccio la fine. Oilala, oilala Freddy, faccio la fine. Freddy, faccio, freddy! Sì, sì. Beghi!